E' scoppiato! E' una brutta cosa. E' una brutta cosa. E' una brutta cosa. Devi trovare un tunere di due stelle. E non pensa che in quel mazzo ci sia un tunere di due stelle. E' una brutta cosa. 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 Penso a tutto se c'è l'effettorio. C'è l'effettorio. Quanto dietro? Non puoi sapere Non puoi amare Ma da rinserito non giocano Erano qua Erano qua Sei pronto? No sei bastato Eccolo qua Eccolo qua Attivo a 5 Attivo a 5 Attivo a 5 1 a 0 Vai Stand by Fetto Che? Fetto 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 Fetto